Social Podcasting, your digital friends. Le poesie di Alma. Amici di Social Podcasting, ben ritrovati. Io sono Francesco Destro di Alma Poesia e oggi vi andrò a leggere una poesia dalla raccolta di Francesco Randazzo, Itaca deserta ruggine. Piove ad Itaca, dal mio arrivo. Le onde da basso si frangono in spruzzi dall'alto, si schiantano gocce rabbiosamente tristi, risuonano sul metallo e sembra che la ruggine si sciolga in sangue velenoso, corrosivo. Tutto è rimpianto. Eppure niente mi sembra mio quanto questo simulacro di casa, questa tomba di famiglia. Da qui trivellavo le profondità marine, io, furbo, imprenditore, manager intraprendente. Petrolio o gas, dicevo. Superata l'acqua c'è il fondo e sotto la ricchezza. Da qui estrarrò potenza, energia e denaro. Questo è il mio regno. Quanta solitudine nel potere e nel denaro. Mi aggiravo rabbioso, perché nulla poteva bastarmi, nulla aveva senso e la vita soltanto accumulo ottuso. Guardavo il mare con lo sconcerto, il panico che avrebbe potuto spazzarmi via in un momento e di me niente sarebbe rimasto se non la menzogna di un'esistenza vana. Tutto è vanità. Tranne il cercare, l'andare, il navigare l'acque, e incontrare, conoscere in un movimento diritto e pendolare, nel tragitto tortuoso, nel groviglio serpentino della spinta, il senso dell'assurdo vitale, fino allo specchio che sta in fondo ad ogni strada. Anche questo mare e questa piattaforma sono lo specchio in fondo al mio cammino. Mi ci rifletto e vedo, tra ricordi e rimpianti, il branco di pesci migranti che mi abita. Un pesce cane ha spezzato i suoi denti sulla mia coscienza, morendo esausto. Social Podcasting, your digital friends.